Il tuo canarino ti sveglia ogni mattina come una sveglia piumata? Non lo fa per dispetto, ma per natura. I canarini, soprattutto i maschi, cantano di più all'alba perché è il momento perfetto per dire: questo è il mio territorio e io sono il più figo qui intorno. È un mix tra dichiarazione d'amore e sfida musicale. Agli altri uccelli, anche se in casa tua non ce n'è nessuno. La luce del mattino stimola il loro canto e li manda in modalità concerto live. Quindi se il tuo canarino canta appena sorge il sole, sta solo facendo il suo show personale. Altro che radio, hai un cantante professionista nel salotto.